Benvenuti, sono Giulia Salemi e vi porterò alla scoperta della musica più bella di questa 72esima edizione del Festival di Sanremo. Apertura col botto con i Maneskin che tornano là sul palco dell'Ariston, dove è partito il loro successo planetario. Sono indubbiamente loro le rockstar più glamour del momento. Tra i primi 12 artisti in gara c'erano due vere leggende viventi, Massimo Ranieri e Gianni Morandi, ed è proprio quest'ultimo che si è rimesso in gioco con il brano Apri tutte le porte, scritto dal suo amico e mitico Jovanotti e prodotto dal DJ internazionale Musti. Stai andando forte, apri tutte le porte, brucia tutte le scorte. La seconda canzone mette letteralmente i brividi ed è del duo più atteso di questo Sanremo. Sto parlando dei fighissimi Blanco e Mahmood con la loro canzone Brividi. Sudo con i brividi, a volte non si esprimermi e ti vorrei un male, ma sbaglio sempre. Proseguiamo con Miele, una canzone dal sapore dolce amaro di Giusy Ferreri, che per l'occasione è stata social media manager per il primo giorno di Sanremo facendo un takeover incredibile sul profilo di Kiss Kiss. E l'amore non se ne va, vola via ma poi torna da te, come un treno preso di domenica, certe volte non c'è un perché. E non si può non parlare del pazzesco Achille Lauro, che ha aperto la prima serata del Festival di Sanremo con il debutto della canzone Domenica. Come sempre ci stupisce con i suoi look roccheggianti, ma anche con un'esibizione inedita, addirittura un battesimo live. È come fosse domenica, domenica, come fosse domenica. Per restare aggiornati sulle curiosità di Sanremo, continuate a seguire i social di Radio Kiss Kiss. Da Giulia Salemi, Kiss Kiss a tutti!